Gianni Regalzi È giunta la primavera, rileggendo un sonetto di Petrarca e contemplando, del grande Botticelli, la primavera. Di Zefiro il sospiro è giunto meco, col tiepido profumo delle viole, e delle progne il canto giunge l'eco che pari ad armonia d'arpe e viole. A primavera è ciò che mena seco colui che col suo soffio donò a glori l'alloro e i fiori tutti, cura reco al mio giardino a manto di colori. L'inverno è ormai passato e le sue nevi si sono tramutate in acque chiare che scendono dai clivi dolci e lievi e fan dimenticare l'ore amare dei freddi giorni con le luci brevi. Sono finalmente qui l'ore d'amare.